Buongiorno, oggi parleremo delle parole burro in spagnolo e burro in italiano. In spagnolo la parola burro vuol dire quello che in inglese si dice donkey, ossia l'animale chiamato asino in italiano. La parola burro in spagnolo proviene dal latino burricus, che voleva dire piccolo cavallo. Invece la parola burro in italiano, ossia l'alimento ottenuto dalle materie grasse contenute nel latte, si dice butter in inglese e mantechilla in spagnolo. La parola burro in italiano proviene dal francese antico bur, oggi beur, che a sua volta deriva dal latino butyrum. In conclusione, burro in spagnolo e burro in italiano sono falsi amici, perché si scrivono e pronunciano in modo identico o quasi identico, anche se vogliono dire cose assolutamente diverse. Anzi, potremmo dire che sono falsi affini, nel senso che, oltre ad essere falsi amici, non condividono la stessa radice, non sono etimologicamente correlati.